belle scite questa sera hai visto che parti meraviglioso organizzato il cesare amore ben arrivata ciao tesoro ciao patti hai visto che bello che è cesare ma che sorpresa ma che ci fai qui? come ci faccio qui questa è casa mia tu fai il bravo ciao caro povero brubotti c'ha l'alzheimer ma lo sai che assomigli tremendamente alla badante del presidente? che è stato stato ultimo stagno alla frutta ma si vede eh? hai fatto gli auguri al presidente? si si li ho fatti prima rifagli e due volte e dai ma non mi sembra l'alzheimer ma lo teniamo per carità cristiana